Vai Jones, Jones, Jones Vai Jones, gangherai là Piano ragazzi Giovani Madonna Filippo, che fatto è? Ma così gliela spacchi Ma Filippo, ma così no, eh Madonna buona, Checco Grande Doppiamolo, doppiamolo Sgomma, sgomma Grande spendolata John, con la tua non le fai le stesse cose, eh Bravo Ha cattivo proprio, eh Con questa bicicletta non l'ho mai visto messi guida Ah E' un ride Ah, canio Sono uscito lungo Mi stavo capuzzendo sul gruppone di Fleppo Ho preso un altro sasso e mi scianguina tutta la gamba Sì, Filippo, ma qualche sasso scanzalo, eh Parca puttana Vi siete fermati Occhio alla capa Mi fa male C'è C'è uno stingo sotto e scianguino vento Acqua tappa, vai, vai Grande E ora molla Non frena, non ghiaccia, non ghiaccia Spaccagliela ora, sono le ultime urbe Spaccagliela ora, sono le ultime urbe Mi fa che tu abbia fatto un bel lavoro, Filippo Ero Grazie a tutti.